A Napoli viene chiamato torrone di ferro per la sua durezza e per la sua struttura molto spessa anche quando si va ad addentare. È un torrone però ricco di frutta secca, in questo caso abbiamo fatto alle nocciole. Vi ricordo con la sigla. La prima cosa da fare è tostare le nocciole o altra frutta secca. Nel frattempo mettiamo lo zucchero e gli aromi, vaniglia e cannella. Io ho usato in questo caso, io ho usato 2 gocce di cannella. Mettiamo sul fuoco a fiamma moderata, ovviamente per la pentola. Mettiamo un cucchiaino di succo di limone. Vi dicevo, la pentola e la fiamma devono essere adeguate per quanto riguarda la cottura dello zucchero, perché se la fiamma è troppo grande lateralmente lo zucchero inizia a bruciarsi. Invece guardate che spettacolo, lo zucchero piano piano diventa cremoso fin quando non diventa addirittura quasi liquido, si scioglie talmente che diventa molto liquido. Nel frattempo le nocciole o altra frutta secca a vostro piacimento è in tostatura a caldo, non molto fredde, anche tiepide vanno bene. Inseriamo le nocciole, io ho usato le nocciole, potete usare anche mandorle e altra frutta secca a piacere. Ancora con la fiamma, adesso mettiamo a fiamma moderata, giriamo le nocciole all'interno del caramello, adesso l'ho spenta, e andiamo a lavorare fin quando non si raffredda bene il composto e diventa una massa omogenea. Adesso dopo questa fase possiamo passare anche sul tavolo, mettiamo un recipiente o una teglia che sia di ferro, che non tende a sciogliere il suo contenuto. Io ho usato una teglia da forno, quella classica nera, che è spessa e molto pratica. Vado a finire di raffreddare il torrone e metto un bel foglio di silicone. Potete usare anche un foglio di carta da forno, però vi assicuro che il silicone è molto pratico per fare questa operazione, mentre il foglio di carta da forno tende sempre un po' a non raffreddare omogeneo lo zucchero. Mentre guardate, se fate questa operazione, ovviamente non è che sto scherzando con lo zucchero, questa è un'operazione che va fatta perché lo zucchero, quando va girato in questo modo sul foglio di silicone, lo zucchero diventa più friabile, perché si va a lavorare, praticamente inserisce all'interno l'aria, quindi dopo avremo una stecca di torrone friabile e non dura. Se fate direttamente il caramello e versate direttamente in una teglia e lo lasciate stare, non girate in questo modo, uno, non viene il caramello bello compatto e distribuito in tutte le parti del torrone, e due, non avremmo uno zucchero bello friabile, ma uno zucchero abbastanza duro quando si va ad addentare, che questo torrone si chiama di ferro, non deve essere proprio di ferro, ma si chiama solo di ferro perché è fatto di zucchero roccia. Ad un certo punto di raffreddamento posso lavorare anche con matterello, perché vado a fare, quando più sottile è possibile, la stecca di torrone, perché più sottile è la stecca di torrone di zucchero, più facile da addentare e anche più saporita risulta al palato. Infatti, prima che si raffredda totalmente, vado a inserire i confettini. Io uso pochissimi confettini, ci sono tante persone che mettono più confettini che torrone all'interno. Io uso solo questi diavolini perché sono molto gustosi, hanno sapore di cannella e sono piccoli da masticare, quindi vanno bene. E vado a lavorare fin quando non ottengo una massa omogenea di forma rettangolare, in modo tale da avere delle stecche abbastanza dritte e quasi tutte uguali. Fatto ciò, vedete, il contenuto è ben raffreddato. Vado a dare l'ultima con una spatola, dritta, se vogliamo dire così, lateralmente, in modo tale da avere delle. Faccio questo perché se uno vuole fare delle stecche un po' più precise, vi sto facendo vedere come farle, altrimenti potete fare anche dei pezzi di torrone senza fare questa fase, tagliate tranquillamente senza
fare tutta questa precisione. Come al solito io sono sempre più preciso. Vado a mettere a questo punto, perché è raffreddata quasi completamente prima del taglio, in modo tale che non tagliamo sia la carta da forno che il foglio di silicone, ma faccio diviso 3 questa parte di torrone. Usate un bel coltello grande e tagliente in modo tale da facilitare questa operazione. Fatto ciò, vi faccio vedere all'interno come viene. Vado a togliere giusto un poco lateralmente per fare la cosa ancora più precisa. Vi faccio vedere, guardate, voilà che bello, un torrone bello omogeneo in tutte le parti della frutta secca. E voilà ragazzi, mi raccomando, se vi è piaciuto questo video, come sempre lasciate un bellissimo like, iscrivetevi alla mia pagina Facebook Simone Esposito Pasticcere, su YouTube sempre Simone Esposito Pasticcere, Instagram e TikTok. Ragazzi, non mancate al mio assaggio, fra poco farò il mitico assaggio. Ve le faccio vedere più da vicino in modo tale che potete constatare veramente che sono spettacolari. E voilà ragazzi, mi raccomando, seguitemi sempre sui social. Ecco, le faccio vedere da vicino, guardate che spettacolo. Vi assicuro un odore in casa incredibile, veramente veramente buono. Il mio assaggio con il pezzo, guardate, bello sottile, con lo zucchero suddiviso in tutte le parti della stecca. Abbiamo una stecca di torrone bella, friabile, non dura e difficile da addentare, guardate.